E a Parigi, ci gioca in una pasta tessione Nenni cua, pesto giovani shimasu YOSHI SOLTS Ehm, olio extravergine d'oliva E a parti, e un po' di oli extravergine d'oliva Aggiun, olio extravergine d'oliva Kakiol na e ina irois Hibokato e, e ai o cometi, mantegatura si macho Mantegatura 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 E' kisha et la piwoto Buon appetito! Questo è tutto!